Ma innanzitutto mi sembra che questo fosse il momento ideale per unire i tre presidenti neoeletti dei tre consorzi del Prosecco. Mai come in questo momento, dove comunque anche a livello internazionale, a causa di vari motivi di carattere geopolitico ma anche economico, se pensiamo all'inflazione, c'è bisogno di unità e di visione nell'ambito delle strategie da adottare e nell'ambito anche proprio della comunicazione. Le tre denominazioni, ognuna ha delle caratteristiche particolari che fa sì che il vino Prosecco che viene prodotto è di eccellenza e qualità. Ovviamente parliamo dalle colline patrimonio UNESCO, quindi l'area storica del Conegliano Valdobbiadene, che è la punta di diamante del Prosecco, ma anche l'Asolo, piuttosto che il Prosecco DOC nella sua, in tutta la sua territorialità esprime dei prodotti di grande valore. Quindi oggi siamo insieme per condividere questi aspetti, per lavorare insieme su una comunicazione unitaria e siamo certi che attraverso questo confronto, il lavoro di squadra, otterremo un risultato ancora migliore negli anni a venire.